piega e spingi è entrata e va indietro va indietro buono questa è la gran parata anche questa che se non sembra bravissimo che l'hai tenuta è bravo due volte arriva subito e questa è buona no ok bravo fatta apposta eh sì mamma che roba bruleo qua c'è bisogno di fare cinema e sta in piedi e fai una chiusura è una mozzarella la prossima la prossima la prossima questa chi la para grande mega parata bravo questa non si para che forza è fuori bravo dai l'ultima prendi questa